O Madre del Signore, che accogli dentro il cuore e conservi la parola, o Nuovo Padre, concedi che vediamo nell'ombra della sera, a rifugiarci in te. O figlia di Sraele, che non attendi nulla se non la sua venuta, gioia dei profeti, lo spirito in te plasma l'immagine del Padre, Gesù l'Emmanuele. O Madre dei credenti, proveto sempre ardente di mora del Signore, Vergine Maria, prepari nel silenzio il lievito del Regno, in cui rinasce il mondo. Amo? Amo?